signorana signorana una foto possiamo fare una foto si pensiamo a tutti aspetta va segno di questi inserimenti eh signorana un bel ricordo un bel ricordo io sono un bel ricordo eh no ancora ricordo no lei che ricordo c'è ma tanto ha fatto una volta si dovrei raccontare gli aneddoti una foto una foto il fatto di averlo fatto una foto ah si ah ah ciao ripieni tutto per te davvero eh grazie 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 grazie